Strano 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 Mai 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 Su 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 Nel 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 Polizia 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 Domani atom domani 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 pastello bottiglia bottiglia il giro il giro parlare parlare strano strano mai mai su su nel nel polizia polizia domani domani pastello pastello bottiglia bottiglia il giro il giro parlare parlare panchina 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 ridere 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 grido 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 cura pace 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 sedersi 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 import importa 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 jump nonna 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 angolo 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 Scusa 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 Panchina Panchina Ridere Ridere Grido Grido Cura Cura Pace Sedersi Sedersi Importa Importa Nonna Nonna Angolo Angolo Scusa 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 Perno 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 Raccontare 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 Eccellente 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 conoscere sopra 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 partire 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 immagine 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 eccitare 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 piede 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 a partire dal perno perno raccontare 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 eccellente eccellente conoscere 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 sopra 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 partire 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 a partire dal a partire dal borsa cal borsa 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 Vapore Spingere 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 Astuccio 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 Sedia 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 Camion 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 Lieto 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 Città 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 Capitano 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 Difficile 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 Borsa Borsa Vapore Vapore Spingere Spingere Astuccio Astuccio Sedia Sedia Camion Camion Lieto Lieto Città Città Capitano Capitano Difficile Difficile Pratica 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 Primavera Gallina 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 Fretta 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 Nube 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 Ciotola Ciotola Sera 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 Gamba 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 Pratica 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 Sinistra Sinistra Primavera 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 Gallina Gallina Fretta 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 Nube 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 Ciotola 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 Sera Bacchette Bacchette Gamba Gamba Cuore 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 Con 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 Ricco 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 Cibo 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 Rocce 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 Fissare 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 Metà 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 Banana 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 Piacere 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 cuore cuore con con ricco ricco mercato mercato cibo cibo roccia roccia fissare fissare metà metà banana banana piacere piacere bambola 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 arancia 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 righello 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 tavola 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 Forma Pagina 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 Restare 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 Terra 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 Atto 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 Benvenuto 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 Bambola Bambola Arancia Arancia Righello Righello Tavola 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 Forma Forma Dling Adέλ Pagina Pagina Paginan Riesen Setture Pagina Atto Benvenuto Benvenuto Sì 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 La minestra La minestra La minestra La minestra modo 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 arrabbiato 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 bisogno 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 memorizzare festa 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 tu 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 cerbo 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 patata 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 si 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 la minestra la minestra la minestra modo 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 arrabbiato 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 bisogno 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 memorizzare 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 sormone che non ci sono maetanghi non ci sono moni i miei maetanghi patata godere centro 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 tanto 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 tubo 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 stazione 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 centro tanto tubo stazione stazione cestino insieme insieme leone leone permettere permettere taglia taglia tiro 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 guerra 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 dire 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 dietro a dietro a dietro a pericoloso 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 dio Dio Ancora Ancora I soldi I soldi I soldi I soldi Scorso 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 Mille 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 Tiro Tiro Guerra Guerra Dire Dire Dietro A Dietro A Pericoloso Pericoloso Dio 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 Ancora Ancora I soldi I soldi I soldi I soldi Scorso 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 Lezione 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 Gusto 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 Calendario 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 Buco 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 Contare Contare Cielo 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 Numero Aderire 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 Lavoro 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 Lezione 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 Gusto Gusto Gified Ginocchio GINOCCHIO CALENDARIO CALENDARIO BUCO BUCO CONTARE CONTARE CIELO NUMERO ADERIRE LAVORO Lavoro HANNO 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 MEZZO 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 ESTATE BENE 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 NERO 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 HANNO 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 CHIUSO CHIUSO ORSO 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 CALDO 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 BICCHIER BICCHIERE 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 HANNO anno mezzo estate bene bene nero nero costruire costruire chiuso chiuso orso orso caldo caldo bicchiere bicchiere libro insalata fino a fino a fino a fino a finire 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 televisione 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 Asciutto? Scalata. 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 Cosa? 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 Solito. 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 Bella. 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 Libro. Libro. Insalata. Insalata. Fino a. Fino a. Finire. Finire. Televisione. Televisione. Asciutto. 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 Scalata. Scalata. Cosa. Cosima. Cosa. Solito. Solito. Bella. Bella. Presto Piscina Molto Gatto Gatto Punto Punto Lento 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 Mostrare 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 Viaggio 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 Studia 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 Sapone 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 Presto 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 Piscina Piscina Molto Molto Sapone Piscina Gatto Gatto punto lento mostrare mostrare viaggio viaggio studia studia sapone sapone bere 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 a ritorno a ritorno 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 rotolo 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 stufa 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 vecchio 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 rosso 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 riposo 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 figlio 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 il ritorno acquistare Stufa Vecchio Vecchio Rosso Rosso Amore Amore Riposo Figlio Acquistare Spazzola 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 Pieno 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 Facile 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 Nome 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 Perdono Perdono Melone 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 Pulsante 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 collo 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 stanco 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 carne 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 spazzola spazzola pieno pieno facile facile nome nome perdono perdono melone melone pulsante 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 collo collo stanco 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 carne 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 poco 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 piccic vidéos bicicletta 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 giardino allunno bambino bambino venire venire quello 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 rumore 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 stagione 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 prendere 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 poco poco bicicletta bicicletta giardino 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 allunno allunno bambino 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 venire venire quello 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 rumore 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 stagione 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 prendere prendere medico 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 rascogliere raccogliere raccogliere Accogliere Villaggio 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 Cappotto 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 Guarda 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 Morto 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 Arcobaleno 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 Corpo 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 Combattimento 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 Medico Medico Raccogliere Raccogliere Villaggio Villaggio Cappotto Cappotto Guarda Guarda Morto Arcobaleno Arcobaleno Corpo Corpo Inverno Inverno Combattimento Combattimento Disegnare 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 Nascondere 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 Verdura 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 Abiti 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 орот In Ritardo In Ritardo In In Ritardo Stesso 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 Simpatico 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 Crescere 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 Vivere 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 Disegnare Disegnare Nascondere Nascondere Verdura Verdura Abiti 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 Trasportare Trasportare In ritardo In ritardo In ritardo Stesso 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 Simpatico Simpatico Crescere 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 ponte io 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 dritto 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 sicuro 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 portare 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 parimento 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 olio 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 compagna di classe compagni compagna di classe compagni di classe compagni di classe formaggio ponte io dritto sicuro portare portare pavimento pavimento olio olio compagna di classe compagna di classe pomeriggio pomeriggio formaggio formaggio taglio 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 musica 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 pronto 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 pulito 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 appena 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 cugino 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 dipingere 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 freddo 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 volontà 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 taglio taglio musica musica pronto pronto pulito pulito appena appena cugino punto punto dipingere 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 freddo freddo volontà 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 alto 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 tetto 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 freddo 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 si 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 occhio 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 cucchi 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 freddo twird freddo freddo alto, alto, tetto, tetto, inizio, inizio, fatto, fatto. nord, nord, si, si, occhio, occhio, cucchiaio, affamato, affamato, stampare, stampare, come, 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 metro turno matita bruciare bruciare cravatta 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 hamladhara hamladhara ripetere ripetere morbido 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 compleanno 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 come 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 metro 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 turno turno matita matita bruciare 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 cantare ripetere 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 cantare morbido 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 compleanno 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 cantare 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 Arrendere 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 Opportunità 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 Esercizio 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 Lavaggio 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 Esempio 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 Lettera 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 Questo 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 Deve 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 Cantare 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 Arrendere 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 Opportunità Opportunità Esercizio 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 Foglio Foglio Lettera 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 Questo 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 deve Questa Questa male giovane giovane colpire sbagliato sbagliato aperto aperto passo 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 pasto pasto dizionario maiale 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 camminare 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 male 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 giovane giovane colpire colpire sbagliato Sbagliato Aperto Aperto Passo Passo Pasto Pasto Dizionario Dizionario Maiale Maiale Camminare Camminare Frutta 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 So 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 Servizio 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 Essere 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 argento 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 rosa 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 sorriso sorridere sorriso sorridere sorriso sorridere sorriso sorridere carta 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 fine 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 bagno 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 frutta frutta so so servizio servizio essere essere argento argento rosa rosa sorriso sorridere sorriso sorridere carta carta fine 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 bagno bagno capo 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 pezzo inviare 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 flessibile tubo flessibile tubo gioco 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 indietro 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 Inchiostro Dove? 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 Azienda agricola Azienda agricola Azienda agricola Azienda agricola Tempesta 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 Capo Capo Pezzo Pezzo Inviare Inviare Tubo flessibile Tubo flessibile Gioco Gioco Indietro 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 Inchiostro Inchiostro Dove? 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 Azienda agricola Azienda agricola Tempesta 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 Lungo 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 In profondità In profondità In profondità In profondità Tamburo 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 cartello burro burro luna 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 Diario Odore Odore Palla Palla Bellissimo Fragola Fragola Pesce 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 Grigio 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 Fiore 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 Squillare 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 Dovere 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 Dolce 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 Zucchero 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 impaurita cerchio cerchio appartamento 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 pesce pesce grigio fiore fiore squillare squillare dovere dovere dolce zucchero zucchero impaurito impaurito cerchio cerchio appartamento appartamento il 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 due volte due volte due volte due volte abbastanza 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 di linea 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 l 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 Una volta. Una volta. Piace. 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 Copia. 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 Il. Il. Due volte. Due volte. Abbastanza. Abbastanza. Di. Di. Linea. Linea. Forte. Forte. Gratuito. Gratuito. Una volta. Una volta. Piace. Piace. Copia. Copia. Marrone. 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 Basso. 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 Fumo. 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 Mucca. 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 Mano. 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 Comporre. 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 Nastro. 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 Dopo. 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 Succo. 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 Capitale. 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 Marrone. Marrone. Basso. Basso. Fumo. Fumo. Mucca. Mucca. Mano. Mano. Comporre. Comporre. Nastro. Nastro. Dopo. Dopo. Succo. Succo. Capitale. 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 Orologio. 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 Maglione. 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 Età. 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 Accanto. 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 Diapositiva. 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 Impostato. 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 Perdere. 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 Albero. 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 Che cosa? Che cosa? Che cosa? Che cosa? Maniglia. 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 Orologio. Orologio. Maglione. Maglione. Età. Età. Accanto. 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 Diapositiva. Diapositiva. Impostato. Impostato. Perdere. Perdere. Albero. Albero. Che cosa? Che cosa? Maniglia. Maniglia. Devertimento. Diversimento. Divertimento. Divertimento. battere grande grande bagnato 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 pioggia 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 modificare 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 dimenticare ala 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 stupido sotto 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 divertimento divertimento battere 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 grande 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 bagnato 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 pioggia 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 modificare modificare dimenticare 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 ala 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 sotto sotto isola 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 uovo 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 altro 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 viso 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 se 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 SÈ PARITE PARITE SUPERMERCATO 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 INSEGNARE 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 PILOTA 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 CARAMELLA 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 ISOLA ISOLA UOVO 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 ALTRO ALTRO VISO viso se se parete parete supermercato supermercato insegnare insegnare pilota pilota caramella caramella il prossimo il prossimo il prossimo il prossimo tè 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 la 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 donna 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 pochi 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 sciopero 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 catturare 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 barca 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 Uccidere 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 Il prossimo Il prossimo Te Te La La Donna Donna Pochi Pochi Al di sopra di Al di sopra di Al di sopra di Barca Barca Uccidere Uccidere Il prossimo Ci Il prossimo camicia piccolo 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 sillabare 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 foglia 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 pranzo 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 cena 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 chiave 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 paio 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 pan banca indossare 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 camicia camicia piccolo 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 panica piccolo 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 panica aereo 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 negozio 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 bianca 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 francobollo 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 camera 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 notare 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 madre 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 lui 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 figlia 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 aereo aereo leggere leggere negozio negozio bianca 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 francobollo francobollo camera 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 notare notare sede come l'esituzio città l'esituzio fico sede la Tasca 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 Ximia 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 Uva Ma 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 Svegliare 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 Berretto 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 Scatola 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 saltare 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 meravigliarsi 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 genere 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 tasca tasca scimmia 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 uva uva ma ma svegliare svegliare berretto berretto scatola scatola saltare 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 meravigliarsi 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 fra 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 mossa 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 radio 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 vestito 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 Ciao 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 Mondo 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 Bocca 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 Giorno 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 Pazzo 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 Forchetta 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 Fra Fra Mossa Mossa Radio Radio Vestito Vestito Ciao Ciao Mondo Mondo Bocca Bocca Giorno Giorno Pazzo Pazzo Forchetta Forchetta Vedere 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 Coltello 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 Poi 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 Minuto Minuto Settimana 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 Qualunque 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 Poi Occupato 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 Delfino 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 Vedere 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 minuto settimana magro qualunque ragazzo occupato delfino delfino sì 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 ragazza ragazza cavallo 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 tazza tazza spiacente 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 palloncino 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 braccio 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 motore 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 gruppo gruppo musicale gruppo musicale gruppo musicale si si ragazza ragazza cavallo cavallo tazza spiacente spiacente palloncino braccio braccio diventare diventare motore motore gruppo musicale gruppo musicale qui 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 tulipano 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 calzino calzino sole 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 odiare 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 Fino Pomodoro Giallo Giallo Aria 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 Stella Stella Calzino Calzino Sole Sole Odiare Odiare Fino Fino Pumodoro Stella Telecamera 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 Lampada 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 Assetato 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 Mela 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 Quale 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 Elenco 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 Chi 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 Tutti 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 Stasera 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 Squadra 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 Telecamera Telecamera Lampada lampada assetato assetato mela mela quale quale elenco elenco chi chi tutti tutti stasera stasera squadra squadra mettere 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 quando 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 noi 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 giusto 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 ristorante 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 largo parco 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 strada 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 razzo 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 lontano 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 mettere mettere quando quando noi noi giusto giusto ristorante ristorante largo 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 parco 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 strada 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 razzo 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 lontano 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 spalla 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 sabbia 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 a buon mercato a buon mercato a buon mercato a buon mercato dollaro DOLLARO MODELLO GUANTO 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 VOLARE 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 TEMPO METEROLOGICO TEMPO METEROLOGICO TEMPO METEROLOGICO TEMPO METEROLOGICO PINO PINO LUCE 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 SPALLA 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 DOLLARO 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 MODELLO MODELLO guanto guanto volare volare tempo meteorologico tempo meteorologico pino pino luce luce tigre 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 telefono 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 giocattolo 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 manifesto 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 vicino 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 cossetta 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 aspettare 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 Riso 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 Dispessore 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 Calcio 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 Tigre Tigre Telefono Telefono Giocattolo Giocattolo Manifesto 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 Vicino Vicino Cassetta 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 Aspettare Aspettare Riso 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 Dispessore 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 Calcio Calcio Speriore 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 CONSERVARE NOTA CHIEDERE CHIEDERE VIA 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 INDIRIZO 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 GIUNGILA GIUNGILA GIUNGLA GIUNGLA SOGNARE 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 PROBLEMA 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 CHITARRA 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 Superiore Superiore Conservare Conservare Nota Nota Chiedere Chiedere Via Via Indirizzo Indirizzo Giungla Giungla Sognare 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 Problema Problema Chitarra Chitarra Vento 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 Erba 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 Fratello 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 Notizia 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 Carta Carta Geografica Carta Geografica Carta Geografica Passaggio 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 Pietra. Luminosa. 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 Giocare. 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 Vento. Vento. Erba. Erba. Fratello. Fratello. Notizia. Notizia. Padre. Padre. Carta geografica. Carta geografica. Carta geografica. Luminosa. Giocare. Giocare. Famiglia. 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 Animale. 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 Film. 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 Mare. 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 Avere. Mare. Avere. Avere. Corso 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 Debole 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 Scemo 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 Provare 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 Sorella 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 Famiglia Famiglia Animale Animale Film Film Mare Mare Avere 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 Corso Corso Debole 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 Scemo Debole Debole L'agro Signora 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 Triste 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 Seguire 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 Arrivo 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 Doccia Ogni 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 Soffitto Soffitto Pusto Pusto Sedere Pusto Sedere Pusto Sedere Veloce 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 Signora Signora Triste Triste Seguire Seguire Arrivo Arrivo Duccia Duccia Ogni Ogni Soffitto Soffitto Pusto sedere Pusto sedere Veloce Veloce Tempio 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 Imparare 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 Biblioteca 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 Vero? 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 Molti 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 Chiamata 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 Nuovo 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 Così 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 Sentire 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 Genitore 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 imparare biblioteca vero? molti chiamata nuovo così sentire sentire genitore vacanza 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 buio buio introdurre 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 soffio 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 rifiuto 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 cancello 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 letto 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 in colore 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 vacanza vacanza buio buio introdurre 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 soffio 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 rifiuto rifiuto cancello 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 Colore Tenere Tenere Pantaloni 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 Metropolitana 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 Sporco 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 Trova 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 Copertina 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 Orecchio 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 Cucina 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 Orecchio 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 Conoce Orecchio Pantaloni Pantaloni Metropolitana Metropolitana Sporco Sporco Trova Trova Copertina Copertina Orecchio Orecchio Cucina Cucina Corto Corto Perdere Per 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 Morire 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 Storia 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 Tenda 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 Labbro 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 Ricorda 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 vendere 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 chiesa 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 cane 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 morire morire storia storia giù giù tenda tenda labbro labbro ricorda ricorda capire capire vendere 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 chiesa chiesa can cane can can biglietto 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 fare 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 ecruzione ecruzione escursione a piedi escursione a piedi escursione a piedi gesso notte notte nazione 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 blu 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 aiuto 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 parola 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 ufficio ufficio biglietto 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 parola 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 notte nazione blu aiuto aiuto parola parola ufficio ufficio non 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 addio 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 spiagge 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 caffè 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 sud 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 ombrello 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 incontrare incontrare acqua acqua torta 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 non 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 neno non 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 spiaggia caffè sud sud ombrello ombrello incontrare incontrare destra destra acqua acqua torta torta risposta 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 legna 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 regina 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 fiume fiume lotto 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 disco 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 pure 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 campana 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 velocità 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 montagna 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 roma montagna risposta roma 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 legna roma roma Regina Fiume Lotto Disco Pure Pure Campana Campana Velocità Velocità Montagna Montagna Fermare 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 Può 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 Trascorrere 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 Domanda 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 Interruttore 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 auto visita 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 violino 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 zia sia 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 fermare fermare puo puo cappello cappello trascorrere trascorrere domanda domanda interruttore interruttore auto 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 visita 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 violino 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 zia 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 posto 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 uccello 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 fortunato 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 pesante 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 finestra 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 pianta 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 Latte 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 Contento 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 Vuoto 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 Giro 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 Posto Posto Uccello Uccello Fortunato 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 Pesante Pesante Finestra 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 Pianta Pianta Latte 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 Contento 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 Cuanta Valt Cuanta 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 naso danza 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 spazio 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 cucinare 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 marzo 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 spesso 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 fuoco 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 scrivi uso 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 oro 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 naso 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 danza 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 spazio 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 cucinare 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 cuoco nu. cu. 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 Uso. Uso. Oro. Oro. Penna. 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 Cittadina. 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 Centinaio. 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 Sala. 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 Ieri. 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 Tempo. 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 Signore. Signore. Crema. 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 Casa. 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 città. Tate. Bat. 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 cittadina centinaio sala sala ieri ieri tempo signore signore crema crema casa casa bastone bastone in giro in giro in giro oobest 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 fresco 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 candela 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 grasso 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 mangiare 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 lato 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 prima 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 ospedale ospedale uomo uomo in giro in giro o ovest o ovest fresco fresco candela candela grasso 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 mangiare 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 lato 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 ospedale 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 uomo uomo gona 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 patinare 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 scuola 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 gruppo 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 tra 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 gomma per cancellare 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 le scale le scale le scale solo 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 gonna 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 presente presente patinare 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 scuola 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 gruppo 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 tra tra gomma per cancellare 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 le scale solo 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 Perchè? Gettare. Gettare. Sale. Pensare. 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 Pane. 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 Riempire. Sorpresa. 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 Suono. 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 Collina. Data. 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 Perchè. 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 Gettare. Gettare. Sale. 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 Pensare. Pensare. Pane. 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 colpresa suono suono collina collina data data prima colazione prima colazione prima colazione prima colazione fa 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 vincere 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 piatto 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 nave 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 bandiera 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 ott ottenere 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 malato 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 Pagare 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 Aeroporto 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 Prima colazione Prima colazione Fa Fa Vincere Vincere Piatto Piatto Nave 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 Bandiera Bandiera Ottenere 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 Malato Malato Pagare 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 Aeroporto Aeroporto A A A A A Lo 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 B Grazie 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 stretto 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 est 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 silenzioso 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 specchio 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 dare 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 grazie grazie stretto stretto est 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 silenzio silenzio R E E Taxi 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 Pera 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 Alcuni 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 Hamburger Pionoforte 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 Attraverso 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 Piano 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 Taxi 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 Pera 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 Alcuni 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 Piano Pianoforte Piano Piano Porte Piano Oggi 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 Moneta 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 Famoso Famoso La neve La neve La neve La neve Autunno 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 Piazza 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 Speranza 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 Pollo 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 Classe Ghiaccio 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 Oggi Oggi Moneta Moneta Famoso Famoso La neve La neve Autunno Autunno Piazza Piazza Speranza Speranza Pollo Pollo Classe Classe Ghiaccio Ghiaccio Pecora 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 Sposare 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 accadere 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 o o o o autobus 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 dito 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 persone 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 piangere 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 presto presto porta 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 pecora pecora sposare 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 accadere accadere o o o autobus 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 dito di pr tim porta porta milione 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 mattina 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 volere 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 povero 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 correre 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 scrivinia scrivinia tavolo tavolo ascolta ascolta infermiera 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 campo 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 milione mattina mattina volere volere povero povero correre scrivonia scrivonia tavolo tavolo ascolta ascolta infermiera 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 campo campo menzogna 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 amico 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 attraversare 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 dente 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 trent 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 post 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 capelli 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 menzogna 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 Mese Amico Amico Attraversare Attraversare Dente Dente Condurre Condurre Treno Treno Davanti Davanti Posta Posta Capelli Capelli Posta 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 Posta